iniziato diversi anni fa su consiglio del medico dentista perché digrignavo i denti di notte e dovuto naturalmente stress e tensione, e mi ha consigliato di rivolgermi alla dottoressa Capitanio, chiropratica. E di lì ho iniziato il mio percorso, perché non solo ho smesso di digrignare i denti la notte, ma avevo problemi di gastrite e sono spariti, stress, tensione, riesco molto a controllarmi e questo è il mio percorso. E periodicamente comunque le sedute le mantengo proprio perché riscontro dei benefici a livello psichico, mentale e fisico soprattutto. Niente di quello che nel nostro pensiero, immaginario collettivo, è tutto assolutamente spontaneo, niente di controllato. La colonna si sente che non è più rigida, si sente mobile, oscilla liberamente, si sente proprio un'energia che circola in colonna. Questo denota una minore rigidità nel nostro organismo, nel nostro corpo, che genera anche una minore tensione. Le posso raccontare anche per problemi fisici di un episodio di 4-5 anni fa, una caduta dagli sci, pronto soccorso di Aosta, mi hanno dimessa, ho dovuto chiamare un'ambulanza perché ero completamente paralizzata, non riuscivo a camminare. Mi sono fatta portare a casa e grazie ai dottori Cristi e Stefani, ci è voluto un mesetto e mezzo, io ho ripreso a camminare, ma ero completamente paralizzata. Adesso cammino, ma ero immobile a letto.